Pronto sul mar Natale, cui nasconde la luna, ride il sole autunnale, dolce come la luna. Sode il mare bellido, gemere lento e grave. Sode talora il grido fievole d'una nave, che faticosa in vano lotta col vento avverso. O il richiamo lontano d'un uccello risperto, o l'improvviso tuono d'un'onda più gagliarda. Ride il sole già prono e dolcemente guarda.